Dato che ormai è rinomato che io non ho tempo per fare nulla, sto cercando di sistemare questo scempio, quindi giusto per condividere, si è svuotato un contenitore, non so che cosa, non ho capito ancora se si è svuotato questo un poco, comunque questo contenitore era qua dentro, io qua tengo tutte le cose per pulire e si è fracassato, quindi ne approfitto per dare una bella pulita sia qua che sotto e l'ho risistemata perché non si capisce niente. Non lo farò tutto oggi perché comunque sono nella mia pausa pranzo, ma intanto vado pulendo questo coso che la qualunque è caduta qua dentro, guarda qua, non so cosa sia questo coso, mi è caduto un prodotto e non ho capito ancora quale, e poi andiamo a dare una bella risistemata a questo meraviglioso scempio. Pulire a fondo uso sempre lui. E il giorno dopo io continuo a riprendere cose che faccio perché ho preso la fotocamera in mano. Innanzitutto come sono combinata, vabbè, comunque perché sto smontando cose. Ho svuotato questo cassetto dove c'era di tutto, a partire dal contenitore delle calze, ma poi si è trasformato in un... Ho trovato anche, cioè, questa di riserva, no, comunque sto smontando tutto, risistemando perché devo fare ordine, ed ho trovato questi. Pensavo di non averne, stavo andando a comprarli, quindi ho fatto shopping nel cassetto. Ho trovato anche questa matita che è molto carina e insomma pure questi fermagli e questa che sinceramente non la utilizzo tanto. Comunque in realtà ho preso la fotocamera perché volevo dirvi che se avete, come avete notato, io ho iniziato il lavoro, poi sono dovuta andare a lavorare, quindi mi sono fermata, ho lasciato i cassetti asciugarsi con calma e Daniele quando è ritornato ha continuato il lavoro. In realtà io non gliel'ho proprio chiesto, ha visto che c'era da fare e l'ha fatto. Da noi funziona così: se vediamo che l'altro sta iniziando un lavoro che possiamo portare avanti, lo facciamo, ci incastriamo, ecco, per come possiamo. E questo è quanto. Io quindi, dato che oggi ho il pomeriggio libero, mi dedico a sistemarmi questo cassetto perché mi succede una cosa da sempre: se devo fare una cosa, nel senso, se io apro il cassetto e lo vedo disordinato, poi lo chiudo, poi lo riapro e dico sempre lo devo ordinare, e quindi mi porto dietro questo pensiero: devo ordinare il cassetto, devo ordinare il cassetto, devo ordinare il cassetto. È una cosa che mi occupa la mente, e in questo momento la mia mente è talmente occupata da cose da fare che anche il pensiero del cassetto non va bene, così come è stato dei medicinali che ho sistemato. Quindi in queste ultime settimane sto veramente risistemando tanti spazi perché probabilmente ho tanto bisogno di fare ordine nella mia mente. Questa cosa, se mi segui da tempo, già la sai. Dico spesso che secondo me, facendo ordine fuori di noi, riusciamo piano piano anche a farlo dentro di noi, ed è così. Quando mi sveglio la mattina e mi sveglio in un luogo abbastanza sistemato è diverso se invece ti svegli e sei in un luogo in disordine. Fortunatamente qui è tutto abbastanza ordinato, però il cassetto che utilizzo ogni giorno era esploso, quindi no, lo sistemo e ovviamente poi ti faccio vedere come finisce la situazione. Penso lo finirò domani perché te lo farò vedere domani perché mi si sta scaricando la batteria. Quindi metto sotto carica e procedo. Contro ogni aspettativa ce l'ho fatta in neanche un'oretta. Tutto bello sistemato, speriamo che duri. Lì dietro
calzini sbagliati perché è il mood della vita, non so come faccio a perderli, ma come tutte le case, in tutte le case italiane e non solo italiane, e qua tutto il reparto top, reggiseni, roba del genere. Qua spazio vuoto, ma tanto troveremo come occuparlo probabilmente. Questa è andata, poi domani passo a quello di Daniele. Nel frattempo cosa ho fatto? Ho dato una piccola sistemazione, ma ho smontato il mondo, mi sono fatta una tisana nel frattempo e ho smontato il mondo perché c'era qualcosa che non mi quadrava. Quindi questo che era qua l'ho messo qua per adesso, devo capire come fare e non so se lo metterò angolare in realtà, non lo so. Ho avuto, aspetta che nel frattempo mi è venuta un'altra idea. No, ma non ci sta, perché se io lo metto là dentro lo voglio comodo, perché ogni volta la mattina mi cade sempre da qua quando lo apro, quindi lo vedo un po' inutile così. Ora vediamo. Qui ho svuotato, lo sto pulendo, ho risistemato i miei elastici e se c'è una certezza, oltre quella di avere i calzini spaiati, che è il mood della vita, e anche perdere sempre le 2000 mollette che compro. Cioè io perdo elastici e mollette. Questi li ho trovati tra borsa e come si dice? Ah, i vuoti di memoria. Tra borsa e giubbotto. Mamma mia, non mi escono le parole. Comunque, io mi conosco perché inizio da una cosa e arrivo a 200 cose. E mia madre al telefono che mi faceva: sei troppo stanca, ti devi riposare, non puoi metterti a fare cose, perché non sei rimasta da noi? Perché oggi ho pranzato da loro. Devo dire, mamma ha pensato bene di rifocillarmi con la pasta con sugo e pancetta. Ho solo iniziato la dieta, ma sì, comunque mi ha coccolato, poi voleva che rimanessi lì a riposarmi, ma no, avevo idea già di tutto quello che devo fare. C'è anche la lavatrice che sta suonando e mi ricorda che è finita pure lei, e quindi alla fine ho risistemato pure qui perché insomma sono indecisa sul lasciare gli smalti qua. Non sono molto convinta di tutto ciò, sinceramente. Come qua vorrei farmi una base. Vediamo. Comunque intanto che io ci penso, non so dove appoggiarmi, mi appoggio qua perché mi stanca la mano. Intanto che ci penso, penso anche che mi sembra che mi stia tornando di nuovo il raffreddore. Ce la possiamo fare, è una tragedia per tutti. E niente, e quindi sistemo cose. Tra l'altro io ho il vizio di conservarmi questo, i cartoncini delle cose che acquisto, perché dico, se poi perdo il numerino nel correttore c'ho il cartoncino, ma tanto non lo perdo, via. Ho finito, ne approfitto, ve lo dico, ho finito questi due. Questo è il mascara della Essence e questo è il correttore della Essence. Mai più nessuno dei due, non mi sono piaciuti. Questo non dura niente, questo non mi ha allettato più di tanto, c'è di meglio. Al momento Astra batte Essence 1-0, addio, quindi questi ora li butto perché li ho conservati per farveli vedere a voi. Ne approfitto che sto smistando il mondo. E poi questo è quanto. Sì, mi pare che vi ho detto tutto. Finisco di sistemare la cesta che mi aspetta perché ho la lavatrice da stendere. Che bello avere una mezza giornata libera, fantastico, tutto è fantastico, tutto molto fantastico. Non so quanto durerà così, ma al momento hanno questo qua. Questa è la situazione. Quelle me le sono avvicinate, tanto le utilizzo. Lo specchio lì perché mi serve, il portacellulare perché spesso metto video mentre mi trucco, e questo per ora l'ho messo qua in modo che è più semplice prendere anche fondotinta e roba del genere. Per ora è così, sicuramente cambierò di nuovo, probabilmente, non lo so, staremo a vedere, ma tanto lo saprete. Là ci sono i profumi, vedremo. Scusa, ma lungo questa rete che ai lati, le patate invece le andrò a mettere in mezzo. La mia voce se n'è andata, però qui c'è il delirio, quindi dato che è giornata di silenzio e sono sola, devo sistemare tutto questo caos, tutto, ovviamente, tutto. Ieri sera abbiamo aperto medicinali, roba del genere, glicemie, insuline, la colazione
Un bambino felice. Sì. Che cos'è? Kinder Joy Di Harry Potter. di Harry Potter. Vediamo. Aspetta, dobbiamo capire qua come si fa. Dice al popolo dello YouTube che è successo. È successo che non so, Dai, stamattina parla. non si accendeva più stamattina, però io non lo so che è successo perché l'hai usato tu. No, io sono andata ad aprire. Sola soletta. Non parlare, non puoi parlare, stai senza voce, stai zitta. This is the sound of silence. Ah, la voce del silenzio. Sono andata a farlo ed è morto. Quanto l'abbiamo usato? Forse 10 volte. Ora 10 volte no. Daniele lo smonta. Questo video sarà ASMR, come dice Daniele. Comunque, per non stare troppo con la... Of silence.